Città 6 puntate E che bella serata, grandi, a parte gli scherzi, giriamo da un mese, ma siete il pubblico più caldo che abbiamo trovato Sì, bene, dai che andiamo E la bionda? Guarda il totale da qui in bordo, eh Zino, guarda il totale da qui in bordo Grazie Andalo, viva le melone che fanno un figurone Leggo soltanto uno dei tanti manifesti che ci accompagnano Ma prima di pronunciarmi lei, la presentiamo, il cerbiatto di Andalo, Nina Senica Grazie Andalo, viva le melone che fanno un giro C'è un momento del balletto in cui si sente proprio una roba, come dire, l'altra parte viene dall'isola, la cerbiatta, quel cerbiatto Io so perché lei mi chiamo cerbiatto Ma sentiamo, perché ti chiamo cerbiatto? Siamo tutti che lei è un vero cacciatore Però stia attento perché io la guardo sempre È gelosa, è gelosa, è gelosa Che momenti cade dalla scala Adorabile Nina, un grande applauso alla Nina E cominciamo la gara con la Verona numero uno, Lorenza Papini Venga signora, guardate che splendida ragazza 78 anni di San Marcello Pistoiese in provincia di Pistoia naturalmente Lei ci tiene però a dire che è di Maresca Perché ci tiene a dirlo? Perché sono nata Maresca È nata Maresca Ma Maresca è famosa per un proverbio? Maresca, donne belle, acqua fresca Dicevano una volta È venuta con sua figlia E adesso inquadriamo e salutiamo Maresca, lei avrebbe potuto fare l'indossatrice Ma Ma a quei tempi purtroppo Perché il fisico c'è Non c'erano le possibilità Le finanziarie e le possibilità